Ora inizio la sagra canora dell'illettante Chiunque di voi sia certo di saper cantare Si faccia avanti con la sua canzone preferita Io, io Cioè, cosa fai? Ma si fa? Perché vado a cantare? Ma vuoi cantare? Ma se sei stonato Perché? Non c'è di male, ridi, eh Vido lei in fondo una bellissima signora con il vestito a righe Vuole cominciare lei? No Vuole dirci come si chiama? Bergamelli Zaira E che canzone vuole cantare? Vorrei cantare Cesenatico Begin Grazie signora Vorrei inoltre dedicare questa mia canzone a un amico carissimo Giovanni Crippa di Milano C'era la luna Che splendida nottata Su Monta Bruna Mi era abbandonata Lui mi seguiva Mi aveva affascinata Senza parlare A lui mi sono data Ho lasciato il mio cuore Acceso e n'addio Ero quasi una bimba E senza alcun tabù Il ragazzo era giovan e simpatico Mi prese il cuore Mi prese il cuore E non l'ho visto più Non andare ragazza A Cesenatico Ma se proprio qualcuno Insidia il tuo tabù Dagli il pane ma mai Il compano dico Perché altrimenti Tu non lo vedi più Ero quasi una bimba Brava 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 Zahira Brava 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 Giovanni hai visto che bello Brava Brava